Musica Dammi un bel bianchetto, acqua tonica per mamma Mamma, c'è di là l'amministratore, affrontiamo un po' la situazione Mi raccomando 1.600 euro, guarda qua 1.600 euro, mamma mia, esagerato Ma è tre anni che non paghi venenna Te la bonte, le scalo proprio, te la pago io Me la puoi tenere qua due giorni? Mia madre Accordate, mia madre Via Gianni La zia, non me la sei Non si è fin 15 d'agosto, Gianni Io ti devo chiedere una cosa Me l'ho restita né, mia madre Ma di salute? Una roccia Mamma prende per la pressione amlodipina No sughi rossi la sera Il pomodoro cotto le dà acidità, non riesce a dormire Allora, Vichini Gianni, puoi recuperare un pochetto la televisione? Tiè, prendete la televisione e vattene Apri per favore, io devo apparecchiare No, voglio stare da sola Grazie Ma tutta la pasta al forno ti sei mannata Già, prendete la pasta al forno ti sei mannata Di verre gusto, xin, xin Xin, xin Grazie Chima